Nella splendida cornice della Sala delle Capriate del Palazzo del Carmine di Partinico si è svolta la presentazione del libro Una valigia china di parole di Francesco Billeci, che dopo la pubblicazione del libro di narrativa I bambini non si toccano, pubblicato lo scorso gennaio dalla casa editrice La Zisa di Palermo, ritorna alla poesia regalando agli scaffali delle librerie siciliane una nuova raccolta composta da 103 liriche inedite in lingua siciliana. Pubblicato dall'Accademia Internazionale Il Convivio di Castiglione di Sicilia. Dopo un minuto di silenzio in memoria delle vittime della Francia, la cerimonia è iniziata con la consegna di 2 riconoscimenti a Piero Longo, editore di Partinico Live, dal presidente del Consiglio Comunale di Partinico Filippo Aiello e dal presidente dell'Associazione Culturale La Biglia Verde Francesco Billeci, con la seguente motivazione: encomio a Piero Longo, editore di Partinico Live, per operare nel quotidiano con generoso impegno e spirito di iniziativa a servizio del territorio, raggiungendo un elevato rendimento nel campo dell'informazione. Alla presentazione del libro di Billeci, oltre all'autore, hanno partecipato Andrea Supporta, Vincenzo Di Paola e Francesca Currieri, che hanno ricoperto i ruoli di relatori, il presidente del Consiglio Filippo Aiello e l'assessore Diego Campione, la giornalista Marina Brugnano, che ha svolto il ruolo di moderatrice, e i poeti Pippo Carollo, Veronica Billone e Franca Citrano, che hanno declamato alcune liriche inserite nel volume. L'assessore Diego Campione, delegato dal sindaco Salvo Lobbiundo, assente per motivi personali, ha dichiarato pubblicamente che il comune di Partinico conferirà cittadinanza onoraria a Francesco Billeci per aver divulgato negli anni cultura e legalità nella città di Partinico. Oggi pomeriggio si è appena conclusa la presentazione del mio ultimo libro, Una valigia china di parole. Il libro è stato pubblicato dalla casa editrice Il Convivio di Castiglione di Sicilia e tra i relatori che hanno partecipato alla presentazione Francesca Currieri, Andrea Supporta e anche Vincenzo Di Paola, il presidente dell'Associazione Centro per l'Arte e la Cultura. Sono molto contento, soddisfatto, è stata una bella presentazione anche perché durante la cerimonia l'amministrazione comunale di Partinico ha consegnato un riconoscimento a Piero Longo per l'attività svolta nella qualità di editore di Partinico Live, e l'assessore Diego Campione inoltre ha dichiarato su delega del sindaco assente per motivi personali che a breve il comune di Partinico mi assegnerà la cittadinanza onoraria. Il libro contiene 103 poesie e durante la presentazione alcune poesie sono state declamate dai poeti Pippo Carollo, Franca Citrano e Veronica Billone. Adesso verrà presentato nei prossimi mesi a Napoli il 6 dicembre al Premio Talento Vesuviani di Vincenzo Russo. La presentazione di questo ulteriore libro ormai è una consacrazione Francesco Billeci, poeta letterario. Io l'ho definito nell'intervento che ho appena finito di fare anche un contastorie, perché effettivamente Francesco nel leggere, nel scrivere queste poesie trapela il vecchio contastorie quando c'era quello che bandizzava e che usciva per le strade. Sono delle poesie che racchiudono un po' la personalità di Francesco e che parlano un po' di tutto, cioè raccontano le storie più semplici come le storie più diciamo complesse, che contemporanei ma allo stesso tempo del passato, che riguardano i bambini così come possono riguardare il femminicidio, come possono riguardare la difesa della legalità, quindi diciamo un po' di tutto. E poi mi è piaciuto anche l'intervento dell'assessore Campione, che stasera ha voluto avanzare una proposta, che è quella, dato che Francesco ormai fa parte della nostra comunità, di dare la cittadinanza onoraria a Francesco Billeci di Partinico, essendo lui un borgettano, quindi diciamo di Borgetto, però c'è questa possibilità anche di avere la cittadinanza onoraria di Partinico, quindi questo è un impegno che ha preso l'assessore Cangemi, ma che faremo anche come consiglio comunale, appunto, di dare questa cittadinanza. Francesco è una persona che
ha diciamo, impegnato anche nel sociale, ricordiamo l'associazione anti-racket di cui fa parte, è componente, presidente dell'associazione Biglia Verde, quindi è una persona diciamo, che è molto impegnata sia nel mondo letterario che anche nel sociale. Io ringrazio Francesco Billeci, non è un partinicese e infatti nel mio intervento dicevo che è giusto che l'amministrazione comunale di Partinico assieme alla presidenza del Consiglio Comunale diano cittadinanza onoraria a Francesco Billeci poeta, in quanto sta portando avanti con le sue poesie narrate, dove appunto usando un linguaggio del popolo riesce a portare dentro le case dei nostri cittadini quella che è la realtà non solo partinicese ma la realtà del comprensorio. Per cui appunto mi sono fatto portavoce assieme al Presidente del Consiglio che speriamo che prima delle Sante Feste di Natale possiamo dare questo dono a un partinicese con cittadinanza onoraria che porta appunto in giro il buon nome anche della nostra città. Il libro di Francesco Billeci è un libro veramente molto bello, soprattutto molto interessante da leggere. Io l'ho trovato molto interessante perché quando è scritto in lingua non in dialetto, per me è una lingua siciliana, perché proprio in quanto io non credo che non abbia niente a condividere con il fatto che possa considerarsi veramente una lingua italiana, perché per il modo come, per la fonetica, per i lemmi che usa, per l'accentazione che viene usata, è un libro che si legge bene. Io questa è la prima volta che mi capita di leggere un libro in siciliano, quindi lo consiglio a tutti. Poi anche le tematiche che tratta, tematiche molto molto belle, molto gradevoli, soprattutto quando lui riesce a descrivere bene sentimenti, passioni, quelle situazioni di dramma che noi troviamo nella madre o nel padre che si vede morire il proprio figlio, che lo accarezza, che lo trova in ospedale. Ma la cosa che più mi piace di Francesco Billeci è soprattutto non è un poeta pessimista, è un poeta ottimista perché vede sempre la possibilità di una speranza anche nel dramma e nella tragicità delle sue scene. Per cui io ritengo che sia un libro che deve essere proposto sia per le tematiche che affronta, perché sono le tematiche più varie, e poi soprattutto per questo incitamento, per questa, vorrei dire, quasi un incitamento alla rivolta. Le parole che io trovo spesso nelle sue poesie è denuncia. Solo la denuncia riesce a cambiare questo stato di cose, e questo messaggio sicuramente forte deve cercare di passare attraverso le giovani generazioni. Ecco perché ritengo che questo libro sarebbe una cosa importante se fosse anche letto nelle scuole, perché è sicuramente dà un messaggio forte a come la Sicilia deve cercare di rivalersi, di cambiare, soprattutto utilizzando lo strumento della denuncia, della rivendicazione, della coscienza dei propri diritti, perché solo così possiamo cambiare, possiamo estirpare questa situazione di malessere, di illegalità, di mafiosità che purtroppo ci sta tarpando le ali, ci sta bloccando nella vita di tutti i giorni.